Ehi straniero, se vuoi un nome sulla tomba dimmi almeno come ti chiami. Che fai Simo? E lo schiacci del cowboy per il 4 maggio. Ah il 4 maggio, sì sì, facciamo anche questa roba qua. Simo e Robichaud. Fa troppo ridere, Simo il 4 maggio al Cap 41, non mancate. Simo l'hai studiata? Io no. Ma come no? Lo schiacci vai, te l'ho mandato. E come fungo? Western, studia. Ci vediamo al 4 maggio, Simo e Robichaud, vai! Bello, no. Ok. Ehi straniero, ce l'hai con me? Scusa, scusa, Simo. Ho fatto male? No, ma non è niente. Figura.